Grazie a tutti e a tutti. Ponte la penna, non piano, devi puntare la penna, dai, non piano, a vero, e cambiò due, dove ti piani, tu parco, e tre, perché dove ti piani? Ponte, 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 p che c'hai? che c'hai? che c'hai? doppio e doppio no. Ma ho vinto un Da Vistio ho vinto un Da Vistio da girare La Vistica tutto male basta un po' un po' un po' farmi il bel game guardatelo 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 seconda marcia secondo me questa roba questa roba mettila qua guarda guarda l'opera guardatelo il il scemo guarda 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 io tre allora la regatta io lo mi amo ieri grazie io tre oh io tre oh io me lancio tutto sono tutto in campo io sono in campo attenzione tutto in campo tu lasci tutto in campo no no ma che c'hai? coppia tutto mio anche lo chiamare è dritto ma che un tecato è scherzo no ma con le due tre passi no ma si no ma non lo chiamare no ma non lo chiamare non lo chiamare hai vinto no ho vinto io ma non lo chiamare ma non lo chiamare l'altra volta si occhio la broca sta guardando qua occhio non lo chiamare non lo chiamare non lo chiamare non lo chiamare però adesso cominciamo cominciamo ah blu che c***o nella mia prossima inglese che c***o nella mia prossima inglese